Perfect. More relaxed. Bravissima. Eccolo. Bene. Okay, she's coming for because of cervical pain and also headache. In this case, a migraine more by this side, so on the la senti più al lato sì, lato destro, ok, on the right side. E che tipo di dolore senti alla testa? What kind of pain do you feel? Più un tiraggio o più una pressione? More a stiffness or pressure? Che cosa senti di più? Una pressione Pressure. che parte diciamo dalla cervicale e mi arriva fino a qua, sopra il sopracciglio. Okay, Eleonora, please come a little and show a little the color of the eyes, the white side, okay? Now at this moment it's a little red, okay? You can see it's not clearly white but a little red. Abbiamo la sclera dell'occhio che è un pochino rossa. Questo fa capire che c'è molta pressione sanguigna che spinge da dietro dalla testa. This is because of pressure, blood pressure behind the eye. So I will show you again after the treatment. Tu non hai mai fatto questo tipo di trattamento? No. Prima volta, it's the first time. Sei spaventata? Are you afraid? No. No, mi fido. In this case, this vertebra, you can show. I'm here, right here. Allora, relax. Perfect, don't help me, relax. Just this, don't worry. Ok, this is the first one. Ci siamo? Tutto bene? Sì. Tu un po' di inglese lo comprendi? Sì. Perfetto, quindi la traduco il meno possibile. And now I will approach the other side. Relax. Perfect. Ok, very easy. Ci siamo? Ok, benvenuta. Welcome. Vieni Eleonora che possiamo vedere anche da vicino se vuoi. Yes. From here? No, not too much. Ok, thank you. Perfetto. Ci siamo? Fortino, eh? Ok. Now I will approach the pelvis and the iliac bone. I'm right here. I test the rotation. Ok. Yes, drop your legs, lascia cadere le gambe. And I make the technique. Perfect. To check the dorsal spine, I'm starting to check the points here, so the spots, and when I find some stiffness, I mark this vertebra, I compare with the upper, and I check the wall curve. So, in this case, I will start from here, a very low side. Lascia cadere le gambe, giù, brava. Adesso rilassati, bravissima, morbida, senza paura. Prendi una bella ispirazione e fuori aria. Brava. Perfetto, ci sei? Fastidio? Un pochino. A leader. Riproviamo di nuovo, lascia morbida. Ok. Fuori l'aria. Ok, relax. Brava, non ti difendere. Brava. Ok, ci siamo? Relax. Perfect. Wonderful. Are you okay? Ho sentito. Yes. It's a loud noise. Ok. So, relax. Perfect. Release your muscles. Good. Relax. Perfect. And other side. I'm right here. Ok. More relaxed. Perfect. Ci siamo? Lo vedi che c'è grande differenza, no? Sì. Tra destra e sinistra. Sì. We are more stiffness and lock the area on the right, comparing with the left side. So the right spot where we have the real pain. Good. Perfect. Rilassati, morbida. Brava. Più rilassata. Bravissima. Ferma così. Lascia cadere le gambe. Perfetto. Wonderful. Face up. Ci siamo? Sì. Tutto bene? Sì. I have a stock the area backward, so I need to treat this side, making a rotation on the iliac bone. In this case, in a backward direction.
So relax, bene, lascia cadere le gambe, bravissima, drop your legs, good, perfetto, ok, relax, one more, relax, ok, relax, yes, good. Ci siamo? Era un pochino più forte. Sì. Allora, Poi io ho anche un problema di postura comunque. Cioè, questa parte dorsale, sì, giusto? sì. Ok, we have a little hyperkyphosis right here and we have to reduce this curve. Let's take a moment to rest. Don't be afraid. Relax, relax, relax. Don't defend the part. Relax. Ok. Pain? Senti dolore? Un po'. Un Sì, pochino. Allora, sì. prova a stare più rilassata, Sì, non ti difendere. sì. Facciamo piano piano. Faccio dei piccoli approcci. Bravo. Piano piano, eh? Ok. Morbida. Oh, fatto. Ce l'abbiamo fatta, ok? We got it. It's not easy because she's trying to defend a lot, but we need to go inside through the vertebrae and yes, we. So in this case, I will apply a pressure on the sacrum, not only to reduce the compression we have here between the last vertebra, lumbar vertebra, and the sacrum, so the sciatic nerve, but mainly to reduce the tension and the stiffness we have on the spinal cord. Very important for Alessia in this case, because I will reduce the stiffness of the spinal cord in a relation with the headache, so the pressure that we have in the head. So it's a double meaning in this case for this technique. Quindi faremo una pressione e una decompressione del sacro, non solo per ridurre la pressione che abbiamo sulla lombare, ma proprio per ridurre la resistenza del midollo spinale, in chiave poi di ridurre quindi anche la tensione che abbiamo a livello del cranio, quindi sempre per il discorso del nostro mal di testa. Bene, quindi faremo questo tipo di pressione. Vediamolo insieme. Okay, the last one is an important thrust, and I start to reduce, so you can see slowly, step by step, we are reducing also the curve here. Lo puoi far vedere anche di lato proprio. Lei piano piano sta, we are reducing, decreasing the dorsal curve, so the hyperkyphosis in this case we are reducing. Before there was an important curve like this, you can rewind the video and you can check that, and there was an important fulcrum on the curve. So if I unlock the fulcrum, I release all the muscles and the pressure between the two vertebrae we have here in the middle of the dorsal spine. I need your collaboration. Adesso ho bisogno di un pochino del tuo aiuto per fare una tecnica dove il tuo aiuto è semplicemente rilassarti. Ok, ci proviamo. Yes, your help is just releasing your muscle. Perfetto, morbida, morbida, bravissima. Bene, other side, tornici con l'other side, perfetto. Rilassatissima con le spalle. Facile, facile, morbida, morbida. Eccolo. Bene, e questo assomiglia proprio al punto, no? Che dava problemi a te, giusto? Sì. Ok. Technique here on the foot. You can come here, Nora. Yes. One more. Good. Very easy. Another one. Ok, very easy. Now that you are more released, adesso che c'è molto più di rilassamento, sarà più facile. Poi sei già più pratico, no? You gain some confidence now with the technique.
quindi stendi bene le gambe, brava, rilassatissima, rilassatissima, brava, ci siamo? Sì. Ancora un'altra, rilassa, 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 Sì. brava, bravissima, puoi andare, pausa, molto bene. Sì. Facciamo un piccolo controllo soltanto, just a little check, relax, yes, perfect, other side, good, and I think we are ready to approach the upper side of the cervical spine, quindi sono proprio sulla parte più alta, la prima cervicale adesso, the first cervical, here, relax, lascia completamente rilassata, ok, morbida morbida, non fare nulla, rilassa, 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 ok, ci siamo? Sì. Put your hand behind your neck, rilassa, rilassa, non mi aiutare, ok, more relax, eccolo, this is a rib, Sblocchiarlo. yes, questa è una costa, che è sempre importante perché le cose sono quelle che poi sono Tendi fondamentali anche. per aprire, esatto. Mhm. The ribs are very important, the rib cage is very important because we need to open the cage, the thorax, so we need to unlock the rib too. Dobbiamo sbloccare anche le coste in questo caso. This is the occiput of Alessia, so the lower side of our skull, and I will apply not a rotation of the vertebra comparing with the occiput, but a shift. So I will make the shift sliding on the vertebra, like this. This is what I will do. So the occiput will shift comparing with the vertebra. Sarà uno scivolamento vertebrale in questo caso dell'occipite rispetto alla prima vertebra cervicale. I show you, you can come here, Eleonora, because I'm on the occiput in this case. Yes. Lasciati cadere, brava, rilassatissima. Bene, perfetto. More relax. Yes. Perfetto. Fatto. Ci siamo? Other side, please. Facciamo anche l'altro lato. Sì. And in this case, I will apply the shift not on the occiput but on the first vertebra. So the C1, the first cervical vertebra. Try to relax. I'm little on a lower level compared with before. More relaxed. Ecco qua. Ci siamo? Sì, ho sentito proprio quella parte della testa qui che faceva, io non so come. Uno scrocchino, un rumore. Sì, uno sprocchino, sì. Ok, proprio dentro, vero? Sì. Yes, she felt very insider feeling here in the skull, between the neck and the skull, because it's the main approach for the headache. Do you remember the first part of the video I asked you to check the white color of the eye, this side, and now it's absolutely less red and more white. This is because we are reducing the blood pressure in the head, so there is less pressure behind the neck and behind the eyes. Quindi abbiamo ridotto il colorito rosso degli occhi perché diminuisce la pressione sanguigna ovviamente del cranio, e quando riduciamo questa pressione diminuisce la pressione retrovulvare e diminuisce ovviamente il mal di testa. So we are reducing the pressure and the headache in this case. Come ti senti? Facciamo un po' qualche prova. Beh, decisamente meglio, Puoi dare qualche soprattutto sgranchitina, a livello, sì, cervicale. Sì. Ti senti più sciolta, meno dolore? Com'è la situazione? Sì, riesco a girare completamente il collo, cosa che prima non riuscivo a fare di questo. E quindi sì, mi sento molto più sciolta. Ok. Veramente. Quindi la prima percezione che senti, diciamo, maggiore la senti qui tu, sulla parte Sì. destra del collo che riesci a ruotare. Sì. Ok, so the most important feeling is the increasement we have on the range of motion right there on the right side where she had the pain, and the next week we can try to check and compare like before, per esempio se senti meno dolore,
per esempio anche la testa, come la senti adesso la testa? Sì, molto più leggera. Ok, so there is more light sensation on the head, less heavy sensation and feeling on the head. E bene, direi che tanto adesso andiamo a vedere i consigli, anche ovviamente il cuscino. Then we will also check together the right pillow in the comments, I promise. And let's say goodbye to our friends. Yes. Ciao a tutti!